Amazfit Bip 5 Smartwatch. Sold by Amazon. Scopri l'Amazfit Bip 5, lo smartwatch che unisce tecnologia e stile per il tuo benessere quotidiano. Con uno schermo da 1,91, offre una visione ampia e chiara. Grazie alla resistenza IP68, è perfetto per ogni avventura, resistendo ad acqua e polvere. Eye-out display curvato e il vetro temperato anti-impronte elevano il design e la durata. Rispondi o effettua chiamate Bluetooth direttamente dal tuo polso, con facilità. Esplora oltre 70 app e giochi disponibili su Zepo S 2.0, per ogni tua esigenza. Con 120 modalità sportive, è il compagno ideale per ogni tipo di allenamento. Il supporto GPS avanzato traccia ogni tuo movimento con precisione. Monitora la tua salute 24-7, dalla frequenza cardiaca all'ossigeno nel sangue. Ricevi avvisi in tempo reale per mantenere sempre sotto controllo il tuo benessere. Controlla la qualità del sonno e le sue fasi per riposare al meglio. Tieni traccia dei cicli mestruali con discrezione e precisione. Con Alexa integrata, gestisci le tue giornate con semplici comandi vocali. La batteria dura fino a 10 giorni, per seguirti in ogni tua avventura. Connettiti facilmente a Strava, a Dines Running e altre app per il fitness. La Mazfit Web 5 è lo smartwatch che ti supporta in ogni momento della giornata. Rated 4.4 stars. Order today for 79 euro.